A pace e la grazia di Dio. Oggi studieremo un messaggio molto profondo e vorrei che voi prendete con me la vostra Bibbia e aprite nella lettera dei Ebrei, capitolo 2, dal versetto di numero 9. Però vediamo con lui che è stato fatto di poco inferiore agli angeli, cioè Gesù, coronato di gloria e di onore, a motivo della morte che ha sofferto, affinché per la grazia di Dio gustasse la morte per tutti. Gesù ha gustato la morte per tutti, per la grazia di Dio. Lui come Dio ha preso la forma umana e così come l'essere umano si è fatto di poco inferiori agli angeli. E perché noi siamo un poco più inferiori agli angeli? Semplicemente perché noi proviamo, assaggiamo la morte, cosa che non succede agli angeli. Dobbiamo offrire onore e gloria al Signore Gesù, perché Lui si è fatto più piccoli, non un poco più piccolo. Gesù era così grande, era immortale, stava in cielo, era il re, no? A fianco al proprio Dio. E Lui si è fatto un po' più piccolo agli angeli, ha provato, ha assaggiato la morte per tutti noi. E Lui deve essere onorato. Che lo Spirito Santo sia nei nostri cuori in questo momento e che questa parola va e venga fruttificare in tutti i cuori in nome di Gesù. Gloria a Dio. C'era una volta una persona, non interessa chi è il caso, ma c'era una volta una persona che ha cominciato a comprare, a fare shopping e ha comprato tutto quello che voleva, tutte le cose che voleva, ha cominciato a comprare, senza pensare in onorare quello debito nel futuro. Ha comprato con la carta di credito, ha fatto degli assegni, ha pagato con le rate, insomma, senza nemmeno una lira in tasca, ha cominciato a comprare tante cose. È andata felice a casa, aveva fatto quello che voleva. Passati i giorni, passati i tempi, è cominciato ad arrivare i conti, no? Le bollette per pagare. E lei è lì, ha capito che non aveva nessuna condizione di onorare quelli debiti, perché ha cominciato a venire tante conti di corpo così che lei è rimasta sorpresa, no? E lei ha detto, ma che cosa faccio? Non ce la faccio, anche che con il mio lavoro non ce la faccio a onorare i miei debiti. E così questa persona ha cominciato a chiedere soldi in prestato agli amici. È andato da un amico, è andato dai parenti a chiedere dei soldi imprestati per onorare quei debiti. Però i parenti e amici hanno visto che lei non ce la faceva pagare quelli debiti con il lavoro che aveva e hanno pensato, se lei non ce la fa a pagare oggi quello debito, sicuramente a me non ce la farà pure a pagare. E alla fine nessuno ha imprestato nemmeno una lira, niente, nessuno soldi. E lei si è trovata in guai, è rimasta male perché ha detto, mamma mia, nessuno mi impresta niente. E mo, come posso fare per onorare i miei debiti? Devo pagare perché la cosa è complicata, devo alle banche e alla fine questa persona è andata dai mafiosi, dalla mafia e ha chiesto i soldi imprestati. Loro hanno imprestato. Però tutti noi sappiamo che quando si chiede soldi agli elementi come un mafioso, loro ti imprestano, però ti cobrano in cambio dei interessi altissimi e tu devi avere un giorno giusto per pagare, devi essere serio a pagare. E se tu cominci a burlare, a trovare un cassino, non riesci a onorare con loro che combina, diventano violenti e la cosa complica ancora di più perché prima era solo un debito, ma è un debito la tua propria sicurezza, magari pure la sicurezza della tua famiglia, dai tuoi enti queridos.
E quella persona si è trovata in quello guai, è cominciata a pagare i debiti, in quello primo momento, però si è trovata con un debito dopo molto più grande e in situazioni pericolose per se stessa. E ha cominciato a disperare, a preoccupare, a entrare proprio in panico. Mamma mia, ora devo pagare ai mafiosi e non ce la faccio mai, non ce l'ho dove trovare i soldi. Come posso fare? Come posso fare? Pensa qui, pensa lì, è riuscita a trovare la soluzione. Ha detto a se stessa: comincerò a praticare dei piccoli ruoli, piccole truffe, comincerò a rubare e piano piano con i soldi che prendo pago la mafia. E lei allora, ha cominciato nell'inizio con piccole truffe, ma poco a poco, di truffa in truffa, la cosa stava complicando di grosso e lei ha pensato nuovamente: mamma mia, non ce la faccio ancora a pagare, onorare i miei debiti con i mafiosi. Lo so che faccio. Vado a fare qualcosa di più grande. Faccio un ruberò qualcun negozio, qualche banca. Devo fare qualcosa di grande. Prendo soldi abbastanza per onorare questo mio debito e ti sono a posto. Chiudiamo lì il discorso. E così ha fatto, è andato da un negozio per rubare dei soldi, però come lei mai aveva fatto quella cosa, si è trovata proprio dei guai, e nervosa, e ansiosa, disperata. In quel momento che stava cercando di rubare, ha perso il controllo e ha sparato in quello signore padrone di quel negozio e lo ha ammazzato. E ma lei si trovava in guai con la mafia, con i debiti, con rubo e ha pure ammazzato una persona. Lei aveva 4 problemi veramente seri. E poco tempo è passato, non è andato tanto, e i carabinieri l'hanno trovata. L'hanno portata in carcere e lì è cominciato per lei un altro problema grande. Lei è andata no sottomondo dei ladri, dei malelementi, della scoria, né? della società. E lei è cominciata a stare lì in quella situazione. Bah, fino a quel punto, quella persona che prima era onesta, ma si trovava condannata come una criminosa. Insomma, lei prima era una persona onesta, ma per la gananza di avere delle cose ha cominciato a comprare un sacco di cose, si è piena di debito e non riuscendo a onorare quelli debiti si è imbrugliato ogni giorno di più, fino che ha ammazzato un uomo, è andato in carcere e lei era veramente considerata una criminosa. Per colpa della sua gananza, lei si è imbrugliata di tutto. Allora, lei in carcere ha cominciato a vivere nel mondo dei criminosi e in un profondo abisso. E qualche volta lei era tolta dal carcere per andare in causa con i giudici, perché così funziona. Una persona quando è in carcere qualche volta è tolta dal carcere e deve andare in tribunale per fare causa, perché lì c'è la testimonianza, c'è la vittima, insomma succede così. E lei era portata alle udienze dopo riportata in carcere. Però che è successo a questa persona ancora? Uno dei detenuti, vedendo che lei sempre era là e andava e veniva, non di causa in causa, ha cominciato a pensare che lei parlava di lui, raccontava delle cose di lui, perché in carcere i criminosi cominciano a parlare che cosa hanno fatto. Ah, io ho rubato quella banca, ah, io ho rubato delle macchine, ah, io ho rubato una casa, ah, io ho fatto la violenza con quello, perché è una questione di status, no? Chi ha fatto di più, chi è stato criminoso più bravo tra di loro. E piano piano loro cominciano a sapere la storia uno degli altri. E quel criminoso lì ha messo in cervello, ha messo in testa
che quell'uomo lo stava denunciando, stava raccontando cose di lui e cominciò a generare nel cuore una rabbia contro di lui, no? Fino a che, pensando che stava essendo tradito, ha cominciato a minacciare quell'uomo di morte. Ha detto: io ti vado a ammassare, ti ammasserò, perché tu stai andando in tribunale, sta parlando delle cose mie, sta parlando di me, sta raccontando di me, dei miei crimini. E però non era vero. Alla fine, quel signore là, ormai già tanto inguaiato, ha cominciato a chiedere aiuto ai carabinieri. Guardate che quello là mi vuole ammassare, guardate che sta succedendo questo. E mano a mano ha cominciato a parlare quello che non doveva parlare. E ha cominciato veramente a dire quello che non doveva dire. Fino a che un giorno lui si trovava a dormire nella sua cella, nel suo recinto, no? Carcerario, diciamo così, e quello là si è avvicinato con un coltello in mano, zitto zitto, e lo ha perforato, lo ha ammazzato. Alla fine, amici, alla fine lui è rimasto trovato morto nella mattina seguente, lo hanno trovato morto, ok? E tutto pieno di sangue, così hanno notificato al forum con i criminali. Insomma, i carabinieri hanno trovato lui la mattina dopo, tutto morto, pieno di sangue, è morto, non ce la faceva più niente. La prima cosa che hanno fatto era notificare al forum criminale, dove si passava la causa di quell'uomo. E questo, quando ha saputo il fatto, ha chiuso il caso di quella persona. Una volta che era morta, non si poteva fare più niente. Lì ha finito tutto, perché lei ormai era morta e non poteva più pagare il suo debito con la giustizia, con la mafia, con quello che ha ammazzato, con nessuno, era finito lì. E esiste una espressione molto, no, in latino che tanti avvocati, come tutti i giudici in tutto il mondo, conoscono benissimo. Questa espressione loro la usano molto quando si muore un criminoso, quando si muore una persona. Questa espressione si dice, no? Mors absolvit hominis. La morte assolve a tutti. Insomma, ogni volta che un criminoso muore e non si può più fare niente sulla causa di lui, non si può fare una denuncia, non si può penalizzarlo più, si usa in tribunale questa espressione: mors absolvit hominis. La morte assolve a tutti. Aspetta. Però quell'uomo era colpevole, lui aveva ammazzato una persona, lui aveva rubato, lui aveva praticato un sacco di crimini, era comprovato che lui veramente aveva fatto tutte quelle cose. E come mai la giustizia semplicemente dice mors absolvit hominis? Perché una volta che lui è morto, come puoi fare a prendere un cadavere e mettere in carcere? O come puoi prendere un cadavere e portare in giudice, davanti al giudice, per fare causa? Non si può più, è giusto, no? E mors absolvit hominis. Insomma, e è per questo che noi sentiamo la storia del tipo, magari un uomo che lavora in una banca, no? E ruba quella banca, dopo si scopre che lui ha rubato, lui per non essere condannato a carcere e cominciare tutto questo processo contro di lui si ammazza, si suicida, giusto? E in un'altra volta, mors absolvit uomini. E ci sono persone nel mondo che vivono una vita veramente piena di problemi, sofferenza, pesantezza e alla fine arrivano al desespero totale. Al desespero totale dicono: sai che faccio? Mi ammasso. Così finisco con il mio dolore, finisco con tutti i miei problemi, non ce la faccio più. E si ammassa. E una volta che si ammassa, finisce tutte le cose. In questa terra, in questa vita, non c'è più niente da succedere con lui. E a gente pensa, e de modo iludito, não de modo pieno di illusioni, che la morte pode risolvere il loro problema. O magari accade nella vita di tanti che la morte chiude
completamente o processo que estava em andamento. E tutti gli esseri umani si trovano davanti a Dio. Ma andiamo a questo secondo punto. Tutti gli esseri umani, credi tu o non vuoi credere tu, si trovano davanti a Dio. Il giusto giudice chiamato nella Bibbia, la parola di Dio dice che Dio è il giusto giudice. Come criminali, noi siamo come criminali davanti a Lui, siamo come dei marginali, perché ogni delitto che facciamo contro il cielo fa di noi colpevoli. Ci sono persone nel mondo che, e siamo tutti noi che commettiamo ogni giorno qualcosa, facciamo delle bugie, rubiamo, pensiamo brutto di qualcuno, abbiamo invidia, abbiamo odio, non vogliamo perdonare, prendiamo angoscia nel cuore perché qualcuno ha offeso a noi, imbrogliamo, prostituiamo, insomma, ci sono tante cose che gli esseri umani praticano nella terra, nel mondo, che davanti a Dio, il giusto, retto giudice, siamo considerati come dei criminali. E così come nella vita degli uomini, un giudice deve punire, c'è come fare una causa contro un criminale, in cielo Dio lo stesso li fa. E tutti i nostri errori sono scritti con Dio in un libro delle nostre opere. Ogni cosa sbagliata che facciamo è registrata in cielo. E non c'è bisogno di una testimonianza a fianco di Dio per dire: ah, quella persona oggi ha rubato, quella persona ci ha ammazzato. No. La Bibbia dice che Dio è onnisciente e Dio è pure onnipresente. Significa che Lui sa di tutte le cose. E ogni volta che noi facciamo qualcosa sbagliata, Lui ha coscienza di quello. E Lui è onnipresente, Lui è lì, Lui vede. Nel più nascosto che vogliamo praticare qualsiasi cosa, Lui riesce a vedere. E in più riesce a conoscere le intenzioni del nostro cuore. Alla fine non c'è come scappare di Dio. Magari io in questa vita faccio un sacco di cavolata, faccio un sacco di sbaglio, mi ammazzo alla fine pensando che vada a chiudere, però il processo continua nella eternità. Io posso scappare da un giudice umano, posso scappare da un tribunale terreno, però io arrivo là, nel giorno del giudizio, davanti a un Dio che c'è contro di me tutte quelle cause ancora non chiuse. Però c'è un dettaglio che rifere che questa frase, mors absolviti omnes, ancora vale in cielo, davanti a Dio, con Dio. E tu ti chiedi, ma come mai? Se io muoio una volta só in terra, la mia vita una volta che finisce qua, la mia carne non respira più, io sono morta, come mai in cielo la morte può ancora assolvermi dei miei errori, dei miei peccati, dei miei sbagli? Come mai? E qua noi continuiamo a studiare su questo, vedi? Solo per continuare o studo, però l'espressione mors absolviti homines è ancora valida con Dio, però non la tua morte, perché anche che tu muoia, indipendente che abbia un gran debito con la giustizia degli uomini, dopo la tua morte, questo debito continua con Dio e sarà giudicato per la giustizia di Lui. Tu chiedi ai tuoi debiti, tu chiudi i tuoi debiti qui nella terra, però purtroppo questo continua in cielo, come avevamo detto. Non si ferma con la tua morte e sicuramente ci porterà a una sentenza inevitabile e tu dovrai onorarlo. Allora, come si può dire che mors absolviti homines vale in cielo se la tua propria vita, la tua propria morte non assolve niente al di là?
Perché davanti alla giustizia di Dio, solo la morte di un santo può far valere questa espressione. E chi sarebbe questo santo? Chi sarebbe? La morte di quello che non c'era colpa, la morte di quello che era santo, la morte di quello che si è fatto colpevole per tutti noi. L'unica morte valida davanti a Dio, la morte del nostro Signore Gesù Cristo. Questa sì, questa morte puoi veramente assolvere i tuoi peccati, i tuoi delitti, i tuoi sbagli e errori davanti a Dio. Andiamo sulla lettera di Ebrei, la carta di Ebrei 2,9. Vedi che c'è scritto là, coronato di gloria, di onore. Gesù è stato coronato di gloria e di onore a motivo della morte che ha sofferto, affinché per la grazia di Dio gustassi la morte per tutti noi. Quello Gesù nato dalla Vergine Maria un giorno, generato dallo Spirito Santo, quello Gesù che è venuto e vissuto sulla terra in completa e plena santità, quello Gesù che ha predicato il Vangelo, quello Gesù che ha curato, che ha guarito, quello Gesù che ha parlato delle cose meravigliose a moltitudini di persone, quello Gesù che è stato messo su una croce e ha fatto cadere fino all'ultima goccia del suo sangue. Quello Gesù che è stato colpito coi chiodi nelle mani, nei piedi, che è stato bucato a fianco. Quello Gesù che è stato coronato con i spigni. Quello Gesù che è veramente morto, si è messo lì in quella croce per me, per te, per tutti gli uomini di tutte queste generazioni. Lui, con la morte di Lui, si è giustificato davanti a Dio. Lui si è giustificato davanti a Dio. Gesù ha occupato un corpo umano, così come noi, per soffrire la morte per ognuno di noi. Si è fatto di poco inferiore agli angeli, tutto per amore a ogni vita sulla terra, tutto per la grazia di Dio. Amen. Glória a Dio per queste parole. É qualcosa veramente de gigante, de mão grande che Dio c'è a nostro favore. Insomma, così, usando la morte di Gesù, nós nós scappiamo della condanna di Dio, scappiamo da grande onda del giudizio di Dio. Vorrei che noi andiamo, vedi, su questo ragionamento. Ogni persona qui sulla terra può mettere una fine alla sua sofferenza tramite la morte di Gesù. Insomma, se io credo che la morte assolve gli uomini, quella frase, quella espressione è valida davanti a Dio, io mi chiedo come che Dio accetta questa morte per pulire la mia vita, per perdonare i miei sbagli, le mie infrazioni. Se io prendo la morte di Gesù Cristo della croce e metto davanti alla mia vita, se io uso la morte di Lui per giustificare i miei errori, i miei peccati. Quando Gesù è venuto sulla terra a morire, Lui è venuto con un unico scopo: mettersi in quella croce, morire e mettersi sulla spalla di Lui stesso tutti i nostri pesi, tutti i nostri errori, tutti i nostri peccati. E ogni essere umano che riconosce quello sacrificio, che riconosce quella causa, che capisce per se stesso che Lui si è fatto morto per me, e accetto questa espressione, accetto questo fatto di tutto il mio cuore. Alla fine, io accettando questa causa, io dico a me stesso: io credo che Gesù, quando è morto in quella madeira, in quella croce, si è fatto lì morto per me, ma
Jesus Cristo, io chiedo a te che perdona i miei peccati, che entra nella mia vita, che salva-me, che aiuta-me. E dopo che io accetto questo, io muoio per me stessa. Io capisco che se Gesù è andato sulla croce per me, perché io ero una persona piena di peccato, io capisco che quella morte giustifica la mia vita e io cerco di fare come quell'uomo che è stato morto ha pensato in fare. Che cosa lui ha detto? Se io muoio, io sarò libero. No? Oppure quell'altro che ha rubato ha detto: se io riesco a pagare tutti i miei debiti, mi fermo di praticare ancora dei crimini. Insomma, se io credo che Gesù può pagare i miei debiti con Dio, dopo io che cosa faccio? Io mi fermo di continuare a praticare una vita di peccati, di crimini, di sbagli. Se una persona veramente accetta Gesù Cristo come il suo Signore e Salvatore, se lei veramente lo tiene nel cuore questo pensiero, automaticamente Gesù Cristo entra nella vita di quella persona tramite lo Spirito Santo. E una volta che succede questo processo, quella persona cambia, lei muore per il mondo, lei non vuole più predicare le cose sbagliate, lei non vuole più rubare, lei non vuole più usare delle droghe, non vuole più prostituirsi, non vuole più fare una idolatra, perché lei ha coscienza che non è più lei, ma qualcuno ha salvato a lei. Questo qualcuno è Gesù Cristo e ha un nuovo cambiamento, ha una nuova vita. Quella persona muore per lei stessa in quello mondo e comincia e rinasce per il regno di Dio. E qua che succede? Una volta che io credo in questo passaggio, no? Una volta che io credo in questo sacrificio, Dio chiede da noi un'altra cosa per concludere il nostro processo. Noi dobbiamo andare sulla lettera, né, di Romani, capitolo 6, versetto 3 a 11. Andiamo sulla nostra Bibbia. Lettera, carta di Romani, capitolo 6, 3 a 11. Dice così: o ignorate forse che tutti noi che siamo stati battezzati in Cristo Gesù, siamo stati battezzati nella sua morte. Siamo dunque stati sepolti con Lui mediante il battesimo nella sua morte, affinché come Cristo è stato risuscitato dai morti mediante la gloria del Padre, così anche noi camminassimo in novità di vita, perché se siamo stati totalmente uniti a Lui in una morte simile alla sua, lo saremo anche in una risurrezione simile alla sua. Sappiamo infatti che il nostro vecchio uomo è stato crocifisso con Lui, affinché il corpo del peccato fosse annullato e noi non serviamo più al peccato. Infatti, colui che è morto è libero dal peccato. Ora, se siamo morti con Cristo, crediamo pure che vivremo con Lui, sapendo che Cristo, risuscitato dai morti, non morre più. La morte non ha più potere su di Lui, poiché il suo morire fu morire al peccato una volta per sempre, ma il suo vivere è un vivere da Dio. Insomma, una volta che Jesus Cristo è morto in quella croce, Lui è morto per il peccato, Lui ha portato sulla spalla tutti i peccati dei uomini e ogni essere umano che crede e accetta questa cosa, questo processo, questo sacrificio, Lui pure è perdonato davanti a Dio e Mox absolve gli uomini davanti a Dio, è valido per la tua vita. E Lui dice che noi dobbiamo allora battezzare. Noi ci dobbiamo battezzare per comprire, per chiudere il processo. Gesù, quando aveva 30 anni, è stato battezzato per Giovanni Battista in quello fiume. Insomma,
Nella Bibbia o battesimo è válido quando una persona capisce che cosa significa o battesimo, quando a persona c'è coscienza di che cosa è o battesimo. Il battesimo significa che quando noi ci buttiamo dentro dell'acqua con tutto il nostro corpo per immersione totale, noi stiamo morrendo, nós stiamo lavando. Quell'acqua significa o sangue di Cristo che ti lava della vita vecchia, ti butta addosso tutti i tuoi peccati, ti caccia di te tutte quelle cose, e quando tu ti alza di quelle acque, tu está te alzando como uma pessoa que está nascendo de novo. Quello è un simbolo davanti a Dio, da morte e della rinascita. Dio non vuole pregar te nella croce. Dio non vuole che tu ti amassi in questa terra per pagare i tuoi debiti, perché anzi che tu ti amassi a te stesso per dire a Dio, sto pagando io i miei debiti, cacciandomi la propria vita, non vale niente davanti a Dio, perché l'unica persona che è stata morta in giustizia è stata Gesù Cristo, e Lui è morto senza predicare nemmeno un peccato nella vita. Lui era santo, l'unico santo che Dio vede e accetta. La parola di Dio dice, che Gesù dice, io sono l'unica via, nessuno vai al Padre se non per me, tramite a me. Insomma, Gesù, quando è morto in quello madeiro, lui ha decretado: qualsiasi persona que morre tramite mio sangue è accettato libero davanti a Dio, perché Dio non c'è più come trovare il tuo processo. Se tu morri dopo che tu hai accettato Gesù, che sei stato battezzato, è successo qualcosa e tu sei morto in un incidente, chissà che cosa, e arriva davanti a Dio, nel tribunale di Dio, lui va a prendere la tua scheda no libro e va a dire: aspetta, fammi capire qua, tu che cosa hai praticato? E di colpo lui non troverà niente più, sarà tutto in bianco, perché lui va a guardare lì non le parole scritte dei tuoi peccati nella terra, ma davanti a quelle parole lui troverà il sangue di Gesù aspergito, non caduto sopra i tuoi peccati. Lui non vedrà le parole, non vedrà niente scritto su di te, ma vedrà il sangue del proprio Gesù Cristo lì. Insomma, caro mio, cara mia, é um mensagem profundo que Deus lascia hoje per te. Se tu credi che Gesù Cristo è tuo Signore e Salvatore, che solo Lui può veramente risgattarti e toglierti di questa vita di sofferenza, di questa vita di tante cose cattive e di peccati, di sbagli, se tu vuoi veramente cambiare per sempre davanti a Dio, davanti al tribunale di Dio, vuoi essere trovato pulito e essere trovato una nuova creatura, è tempo di accettare Gesù come tuo Signore e Salvatore. Se tu ancora non hai fatto questa accettazione, tu mettiti la tua mano nel cuore, chiudi i tuoi occhi e con tutta la sincerità dici: Signore Gesù, io oggi ho capito che anche se muoio in questa terra, anche se cerco di pagare tutti i miei debiti con gli uomini, ma se non ce la faccio muoio in questa terra, arriverò davanti a te colpevole. Però ho saputo che Gesù Cristo, quando è morto in quella croce, Lui ha portato con Lui tutti i nostri peccati. Qualunque persona che crede in questo sarà salvato. E io chiedo a te, Signore Gesù Cristo, entra nel mio cuore, perdonami i miei peccati, dammi la vita eterna. Non mi cacciare dal libro della vita, ma preservami la mia vita, preservami la mia eternità con te in cielo. E in nome di Gesù. Fatti questa preghiera, chiedi perdono dai tuoi peccati, credi, abbia fiducia che con la morte di Gesù Cristo nella croce sei stato annullato tutti i tuoi sbagli, tutti i tuoi errori, tutte le cose che non va bene più. E credi, caro mio, che Spirito Santo comincerà a fare un'opera veramente nella tua vita, comincerà a togliere di te tutte le cose che non va, comincerà a farti capire: questo va bene, questo non va bene, io non posso più fare quello, ma di oggi in poi devo fare questo. E in più, caro mio, cerca di battezzarti
sull'immersione. Il tuo battesimo, quando tu eri piccolino, davanti a Dio non c'è un senso. Poi un bambino, poi una bambina, un neonato rispondere davanti a Dio per i suoi peccati. Io posso pagare un debito di una vita con Dio prima di cominciare la mia vita? Se un bambino muore e arriva davanti a Dio, può Dio condenarlo a qualcosa? Perché lui è inocente, lui não capisce. Se tu prende um bambino e faz qualquer cativeiro com um bambino, lui não sai nemmeno difendersi. E Jesus Cristo ha detto, prima di qualsiasi discorso di battesimo, Jesus Cristo ha detto, lasciate venire a me tutti i piccoli, tutti i cuccioli, perché di loro appartiene il regno di Dio. Insomma, i bambini con Dio è tutto un altro discorso. Però il bambino, dopo un par di anni, lui comincia a capire le cose sbagliate e le cose giuste. E in sã consciência non è più un bambino, ma già una persona cresciuta. E puoi rispondere per i tuoi atti. Però tante volte ancora insisti in praticare, continuare a praticare delle cose sbagliate. Se io lo so che prende un'arma e spara a uno, è sbagliato, perché tutti quanti lo sanno che è questo. Perché ancora li faccio? E perché Dio dovrà accettare il tuo battesimo di quando tu eri neonato, pagare che quello atto di ammassare uno è stato giustificato per il tuo battesimo antico? E alla fine a che serve Gesù Cristo morto in quello madeiro, in quella croce per te? Perché tu non vai accettá-lo. Oh, io sono a posto, posso fare quello che voglio. Io sono stato battezzato quando ero piccolino, ma posso ammassare, posso violentare, posso rubare, posso dire delle bugie. Non c'è bisogno di leggere la Bibbia, vado in chiesa ogni domenica e ci siamo a posto, ma continua a praticare una vita sbagliata. Alla fine, caro mio, dobbiamo ragionare 5 minuti e capire che è pura ipocrisia. E Dio non è ipocrita, Dio non accetta queste cose. Dio solamente accetterà quelli che veramente si puliscono nel sangue di Gesù. Quando una persona veramente accetta Gesù nella loro vita, loro capiscono, mamma mia, la mia vita è tutta sbagliata. Io non posso permettere più a ammassare una persona, non posso scappare più dalle mie responsabilità. Io ho un obbligo con Dio, un obbligo di onore con me stesso. E davanti a Dio devo prestare conto. Ha capito, caro mio? C'è una differenza. Gesù Cristo è stato battezzato quando aveva 30 anni. E lui è andato da solo a battezzarsi. E lui ha detto che quando faccio questo, io sto facendo davanti a mio Dio o rituale che io sto morrendo per il mondo e nascendo novamente. Lui ha dato esempio. Maria non ha preso Gesù bambino e ha portato a battezzare da un ministro. Lui non è stato così fatto. Lui è andato quando già era grande. E noi dobbiamo fare come ha fatto lui. C'è un pezzo nella Bibbia che dice che noi dobbiamo copiare tutte le cose che ha fatto Gesù. Dobbiamo essere quelli che copiamo a Gesù. E Gesù ha fatto tutte le cose così. Lui è morto per il mondo. Lui si è battezzato con Giovanni Battista quando aveva 30 anni. E per questo tu, se veramente hai accettato Gesù, devi trovare un modo di battezzarti. Devi trovare un modo di battezzarti, di andare sulle acque per immersioni e davanti a Dio fare vedere a Lui, Signore, io sono qui. Io mi sono veramente buttato davanti a te. Io sono una persona piena di peccato, piena di sbaglio, ma di oggi in poi voglio essere una persona nuova, una nuova creatura. Voglio morire per me stesso e nascere per te, e essere trovato davanti a te nel giorno del tuo giudizio, degno, pulito pel sangue di Gesù Cristo. Caro mio, non voglio prolungare molto questa parola. Tu c'hai su YouTube un spazio dove tu puoi scrivere quello che pensa e se magari tu vuoi battezzarti veramente conforme dice la parola di Dio, puoi scrivere
E dali nós vogliamo aiutarti a trovare un modo di comprire, di onorare tutte queste cose che chiede Dio. E io vi lascio veramente con tanto amore e vi chiedo veramente, leggete la parola di Dio. La parola di Dio è a luce che fa chiarire tutti i nostri pensieri, chiarisce tutta la nostra vita. Non è un discorso di religione, chi sono io per parlare di religione, non sono nessuna per giudicare nessuna religione, ognuna ha la sua struttura, però io sono qualcuna, io sono una persona che crede altro di un discorso di religione, io credo in questo libro qua, la Sacra Bibbia, è in questo libro che io metto sulla base la mia vita, è qua dentro che c'è tutti i passi che io devo seguire per arrivare davanti a Dio un giorno pulita, giustificata. Altri che andare da una religione, io vado da questo libro e qui c'è scritto tutte cose che dobbiamo fare e in più impara te a conoscere veramente chi era Dio. Dio non è un discorso di fare una preghiera di 10 secondi o stare di ginocchio per terra a ripetere delle parole, ma Dio è un Dio che vuoi confidenza, vuoi la tua amicizia, vuoi conoscerti e vuoi essere conosciuto da te. Per questo l'unica cosa che io veramente dico e difendo di tutto il mio cuore è la Sacra Bibbia, la Sacra Scrittura. E se tu non ce l'hai, comprati una scrittura, comprati la tua Bibbia, leggila e vedi che abbiamo ragione in tutte queste cose che stiamo parlando, perché noi non parliamo sulla parola dei uomini, ma parliamo sulla parola di Dio e c'è tutto scritto qua. Per chiudere, scrivete, prendete nota dei libri che abbiamo visto oggi. Noi abbiamo visto il primo libro, Ebrei, capitolo 2, versetto 9, e dopo abbiamo preso per finire Romani. Aspetta che vi trovo qua perché come c'ho tutto scritto magari mi perco un pochettino. Romani capitolo 6 versetto 3 a 11. Che Gesù vi benedica e non vi dimenticate, se avete bisogno di qualcosa scrivete e noi faremo di tutto per entrare in contatto con te. Che Gesù vi benedica. Amém.